Ma sono l'unico che mi faccio le paranoie quando posteggio l'auto Facendo attenzione a non dare fastidio al mondo intero Quando ho caricato queste storie sui social Ovviamente ho capito di non essere l'unico Ad avere difficoltà quando passeggio un bambino Non lo so, tojoteci pure questo e mi stiamo a casa I commenti che ho ricevuti sono stati di vario livello Da incivili a io aver ricato la macchina Che non si fa, non si fa perché non dobbiamo abbassarci ai loro livelli Però, però lo avete presente all'angelo del diavolo Ok, l'angelo mi diceva frega, te ne ciova un'altra strada Il diavolo invece mi diceva compra un tir, salici di sopra Piscegli nella tannica e lasciagli un bigliettino con su scritto Scommetto che tu sei quello intelligente della famiglia Ma poi neanche se stessero già andati a te Ti stessi incacciano le macchine Però poi ti fanno la multa se entri senza passi nella ZT E leo non metti il grattino nelle zone blu Lì gli occhi hanno enormi Qui invece diventano tutti i rei chars Alcuni utenti me l'hanno pure scritto Io avrei chiamato i vigili Che a parte il fatto, figurati se ho il tempo di aspettare Che arrivano i vigili per notificare il fatto Sì perché a che faccio la chiamata devo aspettare Che fanno me la devo vedere questa cena Che può darmi un'immensa godura esagerata Meglio di vedere sul conto in banca Cento mela euro Ma soprattutto ora vengono Vengono perché ci sono dei cose inutili Che hanno deciso di tenerti sequestrato sul marciapiede Lo stesso marciapiede poi dove ho dovuto fare un corso accelerato Di guida sportiva cuba-seggino Per evitare quello schifo che fate lasciare i vostri cani Sì che fate lasciare perché quelli non hanno colpa Quei poverini Devono pure espletare Ma se non avete l'educazione nel raccoglierla Allora fatela fare il nuovo suo salotto Oppure non ve ne prendete cani Animali E non mi riferisco ai cani Ora lasciamo stare la questione passeggino Perché alla fine sgancio la cesta Chiudo la parte di sotto E tra un'offesa e l'altra ce la facciamo Ma le persone che vanno in carrozzina La classica sete a rotelle Chi non può deambulare Che fa dove sale sulla macchina E non ditemi che non ci avete pensato Perché lo so che quando scendete dalla macchina Dite Ma le persone ci passano Vabbè ma io devo parcheggiare Loro sono cosciettato di andare indietro Scendere da un marciapeto di 27 metri A norma Sperando di non cappottarsi e spaccarsi la faccia Camminare per strada con il timore Di diventare un tutt'uno Con qualche furgone delle poste Ma soprattutto evitare la cioccolata del vostro cane Perché se la pestiamo noi col passeggino Impazziamo Ma arrivate in auto La pulisco Perché ho dovuto pure comprare il kit Per questo Ma loro le mettono le mani sulle ruote Quindi questo che vi sto facendo È un rimprovero Chiamatemi papà Chris E vi invito a fare più attenzione Perché la città non è solo vostra Poi non lamentiamoci del sindaco Della regione Del presidente degli Stati Uniti Dovete lamentarvi di chi non vi sta dando O non vi ha dato un'educazione civica Ah e dove ho fatto questo video e questa storia Mi trovavo nei quartieri di alta borghesia Dove vi sentite ricchi Ma non avete soldi per cattare Ma anche i sacchettini per il cane Perché questo devo pensare Quindi o vi tenete la reputazione di tirchi O quelle di vastasi Fate voi Ma poi che cosa hai dato a mangiare i vostri cani I fiorentini Avete cavalli Ogni 20 centimetri dovevo schivarne una Il bambino si sentiva nella Parigi-Dakar A Gardaland senza avercelo mai portato Pensate che detiene il record A meno di due mesi Ha detto le sue primissime parole Papà Mi sanno cagando Ma non grazie a tutti